Sono giù i semitoni, scusami, magari... Qualcuno si... Qualcuno si... Tirami tutti giù... Questi sono giù... Sì, poi io sono solo... C'è un po' di succaragliettina... Ci sono pesci? Sì... Che io senta, no! Come hai fatto? Mi stavo spostando! E' dietro di te la ciabattina! C'è un stradito che sta andando! Noi voglio cambiarti! Aspetta, occhio sul stradito che sta andando!